Salve a tutti ragazzi e bentornati sul canale di Fabrizio Teghesi. In questo video tratteremo un argomento secondo me di grande utilità per tutti voi, cioè come si fanno i test. Quindi come si testa, come si fanno le prove con i vostri automodelli RC. Quindi credo che tante cose che dirò magari molti di voi le conosceranno, ma spero di riuscire a darvi degli spunti interessanti per potervi migliorare e per capire come effettuare dei test efficaci ed efficienti. Quindi sigla e partiamo subito. Prima di parlare di come si testa, però, è importante capire cosa intendiamo per test. Test di un componente come potrebbe essere una molla, degli ammortizzatori o qualunque altra tipologia di regolazione presente sul vostro automodello vuol dire comparare due regolazioni e capire quale va meglio. Va meglio sulla base di cosa? Sulla base della guidabilità, per esempio, sulla base dei tempi sul giro, sulla base della velocità. Questo sta a voi vedere e capire cosa state cercando. Quindi prima di testare dovete capire cosa volete, che è una cosa molto difficile da fare. Può sembrare strano, ma è veramente difficile da fare. Io vi darò dei consigli per effettuare tutti questi test indipendentemente da quale sia il vostro obiettivo, quindi indipendentemente dal fatto che cerchiate velocità, costanza oppure facilità di guida. Allora ragazzi, premetto che questo video è fatto e pensato per il buggy. Potrà chiaramente essere utilizzato anche per altre categorie. Cercate di trovare cosa di quello che dirò può tornare utile anche alle altre categorie che non sono buggy. Prima cosa fondamentale ragazzi, quando effettuate i test, se state provando qualcosa a livello di setup, mi raccomando, andate su una pista che conoscete perfettamente e sulla quale potete permettervi di girare costantemente nei vostri range, quindi nel vostro standard. Lo standard varia in base alle vostre capacità. Ad esempio, se su una pista sono in grado di fare un errore ogni 10 minuti, dovrò girare con quello standard dell'errore ogni 10 minuti. Se invece in quella pista sono solito fare finali da 30 minuti senza sbagliare mai, devo mettermi in condizione di girare 30 minuti senza sbagliare mai. Quindi la conoscenza della pista è fondamentale. Non vi mettete a fare prove di assetto dove non conoscete il tracciato, perché sarebbero ovviamente tutte totalmente falsate. Una cosa importantissima da tenere sempre in considerazione quando si fanno le cosiddette comparative, quindi si prova prima un oggetto qualunque e poi un altro oggetto qualunque, oppure un angolo e poi un altro angolo, è quello di fare i due test il più vicino possibile. Quindi non provare un angolo la mattina e testare l'altro angolo il pomeriggio. Tutti i test devono essere fatti il più ravvicinati possibile tra di loro. Quindi se io ho degli ammortizzatori da provare, proverò prima con l'ammortizzatore A e poi più velocemente possibile tornerò a provare l'ammortizzatore B, facendo passare meno tempo possibile. Un'altra cosa molto importante è testare con lo stesso materiale. Quindi cosa vuol dire? Ad esempio, se volete provare un differenziale, non preparatevi due avantreni identici, uno con un tipo di differenziale ed uno con un altro tipo di differenziale, ma provate solo il differenziale nel vostro avantreno base dove avete fatto il test A. Questo è molto importante perché, soprattutto nel buggy, non è detto che due cose montate nella stessa identica maniera diano gli stessi risultati, perché anche un minimo gioco, un minimo assestamento diverso darà risultati diversi. Quindi per non falsare i test dovrete assolutamente utilizzare più materiale possibile uguale. Un'altra cosa fondamentale quando state provando angoli o componenti della macchina è prima di tutto scegliere la migliore gomma. Quindi prima di tutto si dedica una parte del tempo alla scelta della gomma, si sceglie la migliore gomma e della quale siamo sicuri che ci possa dare velocità e costanza, o comunque il miglior connubio tra velocità e costanza, e successivamente si mantiene quel treno di gomme. Un'altra cosa molto importante, soprattutto se siete agli inizi ragazzi, è fare una modifica per volta. Non vi inventate combo di 4 modifiche insieme da provare prima in un modo e poi in un altro, perché entrerete sicuramente nel pallone e soprattutto se la combo di modifiche andrà meglio non capirete quale di queste 2, 3, 4 modifiche che avete fatto insieme sarà quella vincolante e quella responsabile del miglioramento. Quindi una modifica per volta, un parametro per volta, e testate sempre usando
la testa. Mi raccomando ragazzi, prendete sempre un riferimento di giornata quando partite a fare i vostri test. Mi spiego meglio. Non vi basate sui tempi della volta precedente della serie. Sono venuto in questa pista, stavo girando 34, quindi adesso devo prendere quel tempo di riferimento. No, avrete il tempo migliore della volta precedente, utilizzato con un certo setup con il quale vi trovavate bene e avete realizzato il miglior tempo, ripartite con quel setup e non stupitevi se quel giorno invece di girare 34 con lo stesso setup girate per esempio 35 o anche 36, ma anche 33. Quindi ripartite dal vostro setup migliore per quella pista, fate un test di check la mattina, vedete se i tempi sono paragonabili a quelli della volta precedente e successivamente cominciate a fare i vostri test. Un'altra cosa importante da fare che pochissimi fanno, anche dei pro, è avere un test sheet comune, quindi un modulo che vi siete creati ad hoc, che avete scelto in totale libertà, ma che ripetete sempre ad ogni test. Mi spiego meglio anche in questo caso. Se prendete per esempio 7 minuti, datevi un tempo di warm up prima di far partire il test dei 7 minuti, ad esempio 5 giri di warm up dove prendete confidenza con la modifica eccetera eccetera, entrate ai box, fate il pieno e partite e fate 7 minuti. Mi raccomando che siano 7 minuti per ogni modifica con 5 giri di warm up. Date sempre uniformità ai vostri test. Questo è un carattere molto importante perché in seguito possono essere confrontati in modo molto semplice. Infatti la cosa successiva che vi raccomando è di prendere nota di tutti i test che avete fatto, creandovi magari delle piccole tabelle. Quindi ad esempio 5 giri di warm up più 7 minuti, sapete che in 7 minuti si fanno 12 giri? Benissimo, prendete nota dei 5 giri di warm up che avete fatto, nonostante sia warm up, prendete nota degli errori, magari mettendo una E accanto al tempo, e successivamente partite con i 7 minuti. Segnatevi tutti i test e poi riflettete a freddo, fermatevi un attimo ai box oppure anche a casa, riguardate le vostre tabelle paragonandole tra modifica A e modifica B e guardando non soltanto il giro più bello ma il passo, la costanza, il warm up, quindi quanto ci avete messo a far funzionare quella cosa, se da subito ha dato dei miglioramenti oppure se soltanto dopo 5 minuti ad esempio. Chiaramente ho detto 7 minuti, questo è in base a cosa state cercando di provare, potrebbe essere anche 2 test da 20 minuti. Chiaramente otteniamo anche che tra un test e un altro, comprese le modifiche, potrebbe essere passato 30, 40, 50 minuti e quindi magari potremmo rischiare di falsare il test. I migliori test, se non stiamo testando una long run, sono i test veloci, come ho detto prima, magari 5 giri di warm up pieno e 7 minuti di test. Poi riuscirete a fare ottimi confronti. Fatevi sempre aiutare ragazzi, non avete il meccanico, non importa, chiedete aiuto a un vostro amico, chiedete aiuto a qualcuno che sa usare il cronometro, che riesce a segnare tutti i giri mentre li state facendo. È una cosa importantissima, vi vedrà da sotto, vi recupererà più veloce nel caso di errore, quindi non dovrete voi scendere per andarvi a recuperare, perché durante questi test dovrete avere quanta più tranquillità possibile, finché non diventate un po' più bravi, un po' più esperti, di poter tranquillamente sbagliare senza nessun tipo di penalizzazione da parte vostra, che magari scendete di corsa, andate a raccattare la macchina, la girate e tornate sul palco e siete affannati, non starete facendo un buon test. Le condizioni per testare devono essere le più simili possibile, quindi concentrazione massima alla guida, state sul palco, non vi muovete da là e cercate una persona fidata che vi possa dare anche dei feedback visivi, perché ricordatevi sempre che la prospettiva che abbiamo mentre guidiamo da sopra il palco è sicuramente una prospettiva sbagliata per vedere certe tipologie di lavoro della macchina, per vedere come la macchina magari si appoggia in curva, come reagisce a determinate sollecitazioni, come si muove sui cambi di direzione, e avrete comunque un giudice terzo che non siete voi, che ovviamente non siamo mai ottimi giudici di noi stessi. Ultima raccomandazione ragazzi, e qua è ancora più difficile, ma se trovate l'amico barra il meccanico che ve lo fa, tante volte vi stupirete ragazzi. Testate in blind mode. Cosa vuol dire? Testate senza sapere cosa state testando. E voi direte, come si fa? Molto semplice. Ad esempio, se state provando delle gomme, se state provando qualunque cosa non è estremamente visibile sulla macchina, fate mettere il meccanico lontano dalla corsia dei box, vi fermate là
invece di sotto al palco e cercate di non essere a conoscenza su ciò che state provando e state sicuri che tante volte vi stupirete. Vi racconto che mi è capitato tantissime volte di essere sotto al palco ad alcuni dei miei piloti che magari rientrano, no, la macchina non va, non sto dritto, guarda non riesco a guidare, guarda ora scendo, no aspetta, ti faccio una modifica, mezzo giro a svitare delle ghiere degli ammortizzatori, mezzo giro a avvitare, torno nella posizione di prima, ributto giù la macchina e loro magicamente Fabri, adesso funziona tutto. Quindi ragazzi, state attenti perché la nostra mente gioca veramente dei brutti scherzi. Quindi ragazzi, spero con questo video di esservi stato utile. Fatemi sapere quali sono i vostri metodi di test quando andate a girare. Fatemi sapere se vi era venuto in mente qualcosa di quello che già ho detto in questo video. Fatemi sapere se voi avete dei metodi più avanzati per poter testare materiali oppure se non siete d'accordo con le mie affermazioni. Quindi ragazzi, ci scriviamo nei commenti come sempre qua o su Facebook, sulla mia pagina personale. Bombardate il video di like e ci vediamo la prossima settimana. Ciao!